L'IRSE, Istituto Regionale Studi Europei del Friuli Venezia Giulia, nell'ambito di Pordenone Legge ha organizzato l'incontro Europa-Cina Cross Cultural Marketing presso il Centro Culturale Casa Zanussi. L'iniziativa è inserita nel programma dello stage internazionale Curiosi del Territorio. Il professor Tiziano Vescovi di Ca' Foscari ha parlato di modelli di business e strategia di marketing per le imprese italiane che vogliono collaborare con la Cina. Esiste una differenza culturale generale che deve essere studiata, analizzata e soprattutto devono essere raccolte le comunanze, cioè gli aspetti invece che sono comuni e quindi quelli su cui puntare per avere una relazione positiva. Le differenze principali dal punto di vista culturale sono ovviamente legate a due culture che non si sono parlate per millenni e che in questo caso rappresentano differenze culturali nel modo di approcciare le persone, nel riconoscere l'autorità e nella gestione delle relazioni. Però queste differenze culturali vengono superate nel momento in cui le persone fanno uno sforzo di conoscenza reciproco dal punto di vista culturale. Come si può superare questo gap relazionale e formarsi a contesti multiculturali? Il superamento del gap cross-culturale avviene avendo un po' di umiltà nello studio delle altre culture e nella comprensione dell'importanza delle altre culture e nella ricchezza delle altre culture, che possono essere utilizzate proprio come driver di valore. Le cose importanti delle altre culture rappresentano valore anche per le nostre culture e le nostre culture possono rappresentare valore per le altre, purché siano comprese reciprocamente. Se si pensa di agire secondo una visione dominante, per cui una cultura è superiore a un'altra, queste cose non succedono. E poi non esiste che una cultura sia superiore a un'altra.